Un somaro politico che ha ripreso a ragliare. Ci saremo risparmiati volentieri questa perdita di tempo. Converrà pure dire qualcosa, mi riferisco ad alcuni commenti che sono stati fatti dopo la festa dei tifosi del Napoli per la vittoria della Coppa Italia da parte degli Azzurri. Sono commenti che hanno portato alla luce una propensione sotterranea, incancellabile allo sciacallaggio, perfino al razzismo nei confronti di Napoli, della Campania, del Sud, che pare difficile da estirpare. Pensate, verso mezzanotte ragazzi, tifosi del Napoli hanno fatto una manifestazione di gioia per la vittoria della Coppa Italia. Un episodio che sarebbe successo nella stessa maniera in tutta Italia e in tutto il mondo. Sarebbe successa la stessa cosa. Voglio ricordare che in altre città del paese, penso a Torino, in occasione di una partita della Juve nella Champions, ci sono stati morti e feriti in piazza. A Milano, se avesse vinto l'Inter, avremmo avuto l'ira di Dio. Senza nessuna vittoria abbiamo registrato, lo hanno denunciato le autorità milanesi, assembramenti ai navigli, fenomeni di movida scapigliata nel Veneto, a Vicenza. Mi sono arrivate immagini della movida a Vicenza, per la quale nessuno ha chiesto al governatore del Veneto che pensasse, che facesse. Sappiamo tutti quanti, almeno tutte le persone che hanno buon senso, che quello che è successo sarebbe successo dovunque, per una vittoria sportiva significativa. Ma, siccome è capitato a Napoli l'episodio, il cafone ha ritenuto di fare dei commenti. Bene, io credo che quel cafone politico abbia dimostrato di essere davvero tre volte, somaro, non una volta sola.